Quante copie ne vuoi? Basta questa, grazie Ma come mai sul mio giornale non c'è? Perché questa è un'edizione straordinaria e deve ancora andare in edicola Non c'è un minuto da perdere, dovete sparire Ma perché se solo il mio ritratto quando non sono che l'ultima ruota del carro? Avrete commesso qualche imprudenza, da novellino Basta, qua se ci beccano siamo tutti fregati O sparite o vi si elimina Ma dove volete che vada? Non c'è nessuno, non c'è un soldo Datemi qualcosa voi, che siete pieni di milioni No, è impossibile, quelle banconote scottano le sere e sono certamente segnate Eh, avete una sorella? Sì Raggiungetela È Reggio Calabria Boh, per Una è mia lontana Per ottenere No c'è nessuno Non lo credo. Che si fa due scontri? Sentite ragazzi, non so voi, ma io non c'ho più voglia. E poi sono 24 ore che non dormo. Insomma, non mi sento più tanto zingaro. Ma domattina presto c'ho una cistifelle. Io c'ho due cambiani in protesto, l'affitto e non c'ho una lira in tasca. Io c'ho la carne da sistemare. Ho capito. Si chiude. Il bello della zingarata è proprio questo. La libertà, l'estro, il desiderio, come l'amore. Nasce quando nasce e quando non c'è più. Inutile insistere, non c'è più.